Ragazzi, è veramente assurdo, c'è questo player misterioso che continua ad invitarmi in lobby, ma come cavolo è possibile? E giuro, stavo cercando di registrare, ma non riuscivo perché continuavo a sentire i limiti di questo player misterioso, ah, ma Aspettate un secondo ragazzi, adesso entro nella sua lobby e gli dico qualcosa, perché voglio sapere che cavolo vuole Anche perché io non mi ricordo mica di avergli accettato la richiesta di amicizia, o sarà tipo un abbonato, raga Che, che, che cavolo ne so che ha cambiato nome, ma mi sembra strano Basta, ora mi unisco, vediamo chi cavolo è questa persona Ok, mi stava anche invitando ancora Player misterioso, chi sei? Perché continuo a invitarmi, però stavo registrando Ciao, c'è l'esposito Ma che cavolo di me c'hai? Player misterioso, chi sei? Che abbonato sei? Che io stavo registrando, chi è Blue Bandana adesso? No, togliamo tutti da questa lobby, no Ma come togliamo tutti? Ok, va bene, dai Io sono un hacker, ok? Sono un hacker Sì, sei un hacker, sì, siccome c'è quella stessa da avviare Fortnite Che hacker, dai, dai, player misterioso, dimmi chi sei che tra gli abbonati continuavi ad invitarmi Quali abbonati? Io mi sono messo l'amicizia da solo prima di tutto E adesso io ti voglio fare una sfida, va bene? Vuoi farmi una sfida? Che sfida mi devi fare, player misterioso? Sappi che da questa sfida avrai un grande guadagno se riuscirai a batterla Un grande guadagno? Fra, ma io tutte le sfide le batto Ormai non mi conosci, mi sta a player misterioso Fra, qua, non lo dice nessuno perché io qua sono un capo E non ti dico di cosa perché se no potresti smattare Quindi fra me non me lo dici, mi devi chiamare capo supremo Capo supremo, sì, sì, capo supremo, dai Posso chiamarti, posso anche inginocchiarmi Ti chiamo divinità, magari mi inginocchio, che ne so E mi preghi pure durante i momenti di riflessione Sì, dai, ascoltami, dimmi cosa vuoi, player misterioso, cosa c'è? Allora, facciamo una sfida, va bene? Vai, che sfida, sentiamo Se tu adesso in un solo game, va bene? Quindi non potrai averne altri Ok Il prossimo che farai, farai 10 kill Ok Avrai una sorpresa e non ti dirò cosa, ma ti piacerà Mi piacerà al 100%, player misterioso, sei sicuro tu? 101%, 101% Ok, ok, allora staremo a vedere E scusate, se perdo cosa succede? Se perdi il tuo account di Fortnite verrà eliminato per sempre Sì, sì, sì Facciamo così, invece, se perdo magari arrivo un asteroide dalla luna Che mi colpisce, colpisce proprio la mia casa Tanto per dire cavolata Se dobbiamo togliere le persone scarse dal mondo come te, a quel punto sì Sì, sì, vedremo, vedremo Allora, guarda, io ti dico Lo faccio solo perché mi fa ridere e non ho niente da fare Non credere che credo le tue scioccazze che mi stai dicendo E te lo dico, non credere Non credere che credo al player misterioso Secondo te, come faccio io a sapere che tu stai registrando in questo momento? Lo sai perché io registro sempre quando ho forte davviato E quindi, vabbè, lasciamo stare, player misterioso Va bene, dai, vado, ciao, ciao Vediamo se è vero come mi dici Cosa, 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 cosa? Buona fortuna Ah, buona fortuna, sì, va bene, dai, buona fortuna anche a te Spero di non rivederti mai più, bello Ragazzi, ma che cavolo di persone incontro io nella lobby, vabbè Allora, raga, io vi dico Vado in singolo e lo faccio solo perché non mi entra a fare Non credete che ci credo veramente alla scioccazza che mi ha detto Vabbè, ci vediamo in partita Ragazzi, ma questo qui con chi cavolo pensa di avere a che fare? Pensa veramente che io non riesco a fare dieci kill Ma dieci kill le faccio come se non fosse niente Anche se tanto so che non succederà probabilmente niente, ragazzi Cioè, sicuramente saranno delle cavolate astronomiche con le camionette Però dai, facciamo finta di niente, raga Noi ci proviamo Siamo a Lago Languido, che è una delle città più popolate Siamo uno, due, tre, cavolo, siamo anche mazza Oh, raga, siamo in tantissimi Sono tutti a Lago Languido Le persone sono solo a Lago Languido Ci sono più persone a Lago Languido che in tutta la storia di parte Ok, ok Ho preso il pop, ragazzi, perfetto Buono, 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 buono Però magari do un'arcata a qualcuno Perfetto, ho mancato tutti Di quelli che potevo mancare, quindi uno Raga sotto di me, raga sotto di me Di solito qui c'è sempre gente Di solito qua c'è sempre gente, perfetto Eccolo uno qui Eccolo uno qui, raga 50, dai che hai poca vita, bro Fai il serio Dai che hai poca vita Dai che hai poca vita, bro Fai il serio Wow Non ci sto credendo, raga Non ci sto credendo, raga Guardate quanta vita ho Non ci sto credendo, raga Guardate quanta vita ho Bende Bende, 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 bende Ok, si inizia non male Malissimo, non male, malissimo Zero shield, zero colpi Mi sono messo veramente Peggio di così non si può Ce n'è pure uno con la macchina Ma non ci sto credendo Ok, ok Devo assolutamente stillare qualche kill, raga È l'unico modo per arrivare a fare tutte le dieci Ok, forse lì c'era qualcuno che stava fightando Non lo so Ce n'è uno sotto Raga Wow Altra che è fatta Buono, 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 buono Buonissimo, buonissimo Perfetto Siamo già a due kill, raga Ne mancano soltanto otto Ne mancano solo otto Ne mancano veramente solo otto Sto veramente tryhardando al massimo, ragazzi E ve lo dico Sto veramente tryhardando al massimo Perché voglio assolutamente arrivare a fare queste cavolo di dieci kill Il problema è che non ho vita, ragazzi Il problema principale è che sono veramente Che cavolo Non ci sto credendo Raga, sono morto Raga, sicuramente sono morto Raga, l'ho preso, raga, l'ho preso Mamma mia Quanto sto rischiando Oh, 50 All'ultimo colpo, raga Che partita Che partita Dico solo questo Scappando, sto scappando Sto scappando, raga Sto scappando un botto Sto scappando veramente un botto Non posso morire Ho soltanto una partita a disposizione Calma Calma, calma, calma Come on Let's go Let's go L'abbiamo distrutto L'abbiamo identato L'abbiamo Non ci credo Fai in serio, bro Non ci credo, raga Dai, dai Sì Sì Ok, ok, raga Sto facendo veramente Tutta la partita con Uno sputo di vita, raga Quattro kill Me ne mancano sei Sto facendo tutta la partita Con uno sputo Uno sputo di vita Uno sputo Buono anche gli shieldini, raga Buono anche gli shieldini, raga Ok Potevo già essere 5 kill se kill up Anche quell'altro E vabbè Fa niente, fa niente, fa niente Va bene così Va bene lo stesso Va bene lo stesso Raga, al momento Raga, al momento Raga, al momento È qua È qua È qua L'infame È qua Sì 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 Altro kill fatta Buonissimo, raga Buonissimo, raga Buonissimo, raga Altro kill Siamo già 5 Siamo già 5 Ottimo Ottimo, ottimo, ottimo Me ne mancano solo Oltre 5, raga Me ne mancano solo Oltre 5 Ce l'abbiamo Buono, scildone Raga, è qua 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 Aiuto Aiuto, aiuto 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 Aiuto, aiuto Aiuto Dico solo questo Raga, non ditemi che l'infame È scappato Non ditemelo Non ditemelo Niente Sono rimasto da solo Mi sa che sono solo Spare in tutti Poi ci dovrebbe essere Una persona in questa zona Ma è assurdo Perché nulla trovo Quello che mi stava sparando prima Cioè avevo visto che ero Troppo forte ed è scappato Ma lì c'è qualcuno Ah no, ok È un palo Eccoli, raga Ah no Ah no, è un albero Ma che cavolo Dai, 5 kill bill Devo fare 5 kill bill Aspettate Aspettate forse qualcuno qua Eccolo lì uno Eccolo Oh Due hit Te le ho date Bru Almeno a te Cavolo Almeno a te Sta salendo ragazza Anche lui sulla montagna No, l'ho mancato Ma che cavolo è che mi sta sparando Le puzzolenti Non ci sto credendo Raga, io non ci posso credere No, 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 no Calma, calma Calma, raga Calma, calma Non voglio stare io in mezzo a tutti Fermi, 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 fermi Calma, calma Allora Ragazzi ce n'è uno qua Dai che ci muori, bro Dai, go Cacchio Ho pochissima vita Non so cosa ho fatto Raga, ho fatto valendo una cavolata Probabilmente avevo il pompa scarico Raga Sì, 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 sì Spass Spass Spass, sì Lo spass ci piace Lo spass ci piace veramente un botto Buono Buono, buono, buono Non siamo messi per niente male, raga Non siamo messi veramente per niente male Siamo 6 kill Ce la posso fare C'è la gente che stava fightando dall'altra parte Fuscile Che cavolo è questo fucile qui? No, meglio lo scar P90, cavolo Eh, mi ispira veramente un botto ragazzi Anche il P90 da prendere Sinceramente mi ispira veramente un botto anche questo Che è che mi sta sparando Ecco lì, raga, un infame, l'ho visto Eccolo lì, raga, un infame, l'ho visto Che mi spara le puzzolenti Andiamo Forza, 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 bro Forza, ma smettila Ma smettila che non puoi competere contro Zerby Dove cavolo sarà? Dove cavolo sarà, ragazzi? Dove cavolo sarà? Bro, tanto devi andare in safe, eh Forza Forza Vieni qui, vieni qui, vieni qui, vieni qui No, no, mi spara No, no, no No, no, no Ragazzi, ma dove cavolo è questo? Ok, morto Morto Morto, morto, morto Buono, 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 buono Ok, ho fatto bene a prendere il P90, raga, ho fatto bene Siamo, raga, mi mancano 3 kill Raga, mi mancano 3 kill Ce la posso fare, ce la posso fare Non c'è più nessuno, ma perché è il mio vecchio fight Eccone uno qua Eccone uno qua Eccone uno qui Eccone uno proprio qua Oh, cavolo Oh, cavolo Oh, cavolo, cavolo, cavolo Bro, calma Bro, calma, scusami Granate no Granate no Granate no Ok, ce n'è uno lì sopra Ok, ce n'è uno lì sopra Che deve per forza scendere, mi sa Sicuramente Ok, uno morto Ok E qua Da Due morti L'ultimo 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 Dai, dai Zerby Forza, ce la puoi fare Spira che aveva pochissimi materiali Aveva fatto tutto il tempo un fight Raga, non ditemi che c'erano lì sopra Perché è veramente assurdo Stanno affettando Non so dove Eccoli là Mi sa che sono lì, raga Ah, no, sono affettando da una base all'altra Sono Si sono fatti due fortini Assurdo, raga Assurdo, raga Assurdo Ora, per fortuna la safe è da me Almeno questo Raga, è qua Ma non ci credo Ma non ci sto credendo, raga Ma era qui Ma era qua camperato Ma che cavolo Ah, cacchio Oh, cavolo Oh, cavolo Oh, cavolo, sono messo malissimo Oh, cavolo, sono messo malissimo Medikit, medikit Anche lui ha poca vita, però, raga Anche lui ne ha poca Anche lui, però, raga, ne ha poca Sta scendendo, sta scendendo Ah, win 10 kill mail E ce l'abbiamo Ora torniamo in lobby, ragazzi Vediamo se è cambiato qualcosa Ce l'abbiamo Ragazzi, questo è il mio account Allora, di voi mi ha mandato un account Stanno mi ha detto Entra in questo account Ragazzi Allora Allora, la situazione è questa Mi era già capitata una volta questa cosa Un botto di tempo fa Ho tutte le skin del gioco Ho tutte le skin del gioco Cosa sono queste? Tipi di Ma che cavolo Ma che Ragazzi, ho tutte le skin Ho tutte le skin Non ci credo Ho tutte Ho skin infinite Allora, raga È veramente Ragazzi, è veramente È veramente assurdo Ho skin infinite Ho pure tutti i backpack Ecco, quella era la sorpresa del hacker Ho tutto Ho tutto nell'inventario Ecco, quella era la sua sorpresa Ho l'alba dietro Completamente sblocato Con tutto dentro Ragazzi, ragazzi, ragazzi Ho anche 12.000 bbox Ho anche 12.000 bbox Ragazzi, vi dico solo una cosa Ragazzi, vi dico solo una cosa Iscrivetevi E attiva la campagna Perché nel prossimo video Esploreremo completamente Tutto questo account